Ciao bimbi belli, benvenuti in questa top 10 creata appositamente per cavalcare l'onda del rinnovato interesse per l'Inghilterra successivo al Brexit. In questa top 10 guarderemo 10 band inglesi che sono state importanti nella storia della musica. E su questo non ci piove. Come al solito, sono state importanti nella storia della musica per me. Come potete immaginare, al primo posto di questa classifica ci saranno i Beatles. E invece no. Decimo posto per gli Iron Maiden, gruppo talmente tanto heavy metal che è hard rock camuffato, praticamente. Portano al genere la migliore innovazione per quanto riguarda il groove basso-batteria. Nono posto. Non potendoli per ovvi motivi toglierli da questa classifica, il quartetto di Liverpool con i capelli più belli della storia si piazza in questa categoria. Vi ascolto ancora ogni tanto, sapete? Perché senza di voi saremmo rimasti probabilmente alla musica degli anni 50 fino al 1998, anno di uscita di L'Amour Toujours. Ottavo posto per gli Who. Principalmente perché la battuta chi gli Who è chi è sempre fresca e frizzante. Ma anche perché hanno creato quel capolavoro che è Who's Next. Settimo posto per i Led Zeppelin, causa migliore innovazione del mondo per quanto riguarda il modo di suonare la batteria. Se non sapete di cosa sto parlando, guardatevi il video apposito. Sesto posto di questa classifica, che non può nemmeno rappresentare lontanamente la musica inglese nella storia, di Deep Purple. Senza di loro, come scoprirete tra qualche giorno, niente metal. Ma soprattutto non ci sarebbe l'album live migliore di sempre. E anche quello più onesto, tra l'altro. Quinto posto per i Dire Straits, principalmente perché il mio papà me li faceva ascoltare da piccolo e la chitarra di Brothers in Arms mi fa ancora venire i brividi. Quarto posto per gli Smith, gruppo alternative rock che ha scritto le migliori canzoni tristi della storia. E ha scritto anche la canzone da 1 minuto e 52 migliore di sempre, cioè Please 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 Let Me Get What I Want This Time. Terzo, entriamo nella parte calda della classifica. Questa è la colonna sonora dei miei 14 anni, Queen. Il gruppo talmente inglese che il chitarrista Brian May suonava con una moneta con rappresentata sulla regina. Mi piacciono perché sono stati capaci di suonare sostanzialmente ogni genere esistente. Al secondo posto di questa mia personale classifica è Rolling Stone. Quelli che hanno inventato il rock and roll in pratica, ma soprattutto quelli che, a dispetto delle aspettative, sono ancora vivi. Incredibile. E al primo posto di questa top 10, che non rappresenta il mondo della musica inglese ma nemmeno i 10 gruppi miei preferiti, non si, cioè lo sapete che è una cosa difficilissima da fare. Sì, lo so che ho lasciato a casa artisti del calibro di David Bowie e dei Clash, ad esempio. Comunque al primo posto, dicevo, ci sono i Pink Floyd. Perché hanno fatto un live a Pompei, praticamente. E anche perché hanno fatto una copertina con su un maiale volante. Noi ci vediamo al prossimo video, nel quale parleremo della storia delle cose. Lunga vita e prosperità. Dimmi che cazzo fate se non incastonate in traccia. Meglio che abbandonate, abbiamo liriche bastonate in faccia. Cerco tipica appassionata, mica voi tipe trascurate. Con le bibite già scolate, al limite pascolate in spiaggia. Fuck.